Siamo su un motard cazzo Sì, la provi qua, tirarla su e provala. Dai, vieni su te, fidati, te stai qua sotto. Non spegnerla che dopo fai fatica a scenderla. Ti capi? Non spegnerla che dopo fai fatica a scenderla. Noi, c'è bai. Sì, c'è bai. Che fai fatica a stare al mondo. Sì, c'è bai. Che fai fatica a scenderla. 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 Wow Questa è peggio di me No è stanco Marco È stanco Come? È stanco Girare gira Massimo seconda Lasciala correre Seconda lasciala andare Questa è un po' No, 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 no No, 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 no No, no, no No, no, no No, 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 no No, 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 no Dove siete? Dove siamo? Quanto c'è ancora? Eh, siamo arrivati, ti ricordi? Quasi ci siamo Siamo arrivati, siamo arrivati, manca ancora 10 km Un, due, due, tre Un po' è più lo so developed Certo basti è troppo sotto non ce la faccio Demo qua eh segui dove c'è il lele così vai su di là vai su di là è meglio di là di qua fa fatica dai dai tiragliela su tu dai dai direi dai venere dai venere dai venere non c'è di qua o di là? andiamo di là noi? vai che ritorniamo alla civiltà no noi andiamo di là ciao è stato bello! ciao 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 ciao